No, meh Sono morto Stai tranquillo, stiamo vincendo, stai tranquillo Cioè, cazzo Al volo Dai così, dai così Sì, però con più potenza, cazzo Ma stiamo perdendo Ma dai, stiamo perdendo sul serio Non mi hai inseguito, vero? Devo smettere di fare Ehm, em, em Oddio, oddio che spavento E levati dal pube, madonna Ma dov'è? Oh mio Dio, salta su No, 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 no Corre! Oddio, è qua! Oddio De Cristo De Cristo, anzi Raga, troppa gente Raga, è morto malissimo È arrivato Call of Duty Io comunque vi rubo un po' di legna Vaffanculo Coglioni Il pezzo di merda Perché la gente vola, oddio, cosa ho fatto in manual Ma che intenda da sola? Ma che diavolo, c'è uno che ha preso il volo Questa gente è? Ci godo come le castagne Le castagne da oggi godono Dio Di Gesù non c'è No Cioè, metti Dio e poi Gesù non lo metti No, è perché Dio è più importante Prendiamo questa bella cosa Oh, ma che cazzo fai? No, raga Ma no, ma che cazzo è? Aspetta che mi stanno bullizzando perché Porca troia Justin Bieber Ma perché? No, One Direction, no Dai, papo Sono Edward Cullen Vampiro di Twilight Perché sei messo così, frate? Come si drifta, come si drifta, come si drifta Porco Dio Grande Mike, grande Ovviamente, con la mente, con la figa, col culo Rosario Finita Ma tua madre mangia i fagioli, porca Eva Dico che sono molto interessato a quello che stanno dicendo Ed è vero Scusatemi, stavo leggendo un messaggio Master Kiwis Kiwis? Non ce la faremo mai così C'è un'autoscontri? Hai vinto? Ah, ma è It's the It's the beach Bello il muretto Cioè Cioè Dimmi se non è fallo Porca Oh, merda, merda, merda Come si corre? Corri però Fallo Muoviti, stai rivolando, muoviti Eh, c'è il muro Non ho più legna, non ho più legna Raga, raga che cazzo è sta roba Dai che voglio i big money Salve a tutti ragazzi No, non sono Mike Showsha Roba, attraverso pieno Ladro Il posto in fondo è mio Cazzo Non fare amicizia con gli uomini Bisogna salire da qua Dalla fieto No caprino Pecorre Venite qua Ho trovato un M60 Questo è il McDonald's In un video nuovo Siamo sulla prova non ridere challenge Dove sei? Sono giù, caduto giù Ciao Ciao E un mouse Con la bandiera americana Come se non avessi già abbastanza cose dell'America Adesso ho pure il mouse Cuccino La seconda cosa è la coperta Una sciarpa, sì Una sciarpa Un tappeto Un'altra cosa La cosa più importante Dell'America che ho in camera mia E Aspettate un attimo Quella Miller l'ha visto L'ha visto L'ha visto No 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 Ma che cazzo dei problemi hai? Ma picchia tua nonna Non vai a dormire Luxia Ma cosa fa? Ma cos'è? Cosa è successo? Ma se fai E' il burro, e' il burro, e' il burro Vaffa, no che cazzo ho fatto? Si vabbè, tutti i quickscoopers madafuckere mi skill a 99 Oh mio dio tesoro cosa hai fatto? Si vede ancora? Si? Cioè guarda che laggate Dio p***o Sì Sì